10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, destra 3, 10, sinistra, destra 2, tieni, subito sinistra 1, 20, Alpino destra 2, subito sinistra 2, Albiri, destra 2, non tagliare, subito sinistra 3, Alpino tornante sinistro, in sinistra 4, 20, alla casa ritarda destra 1, gira, in sinistra 4, tieni, in, destra 2, subito sinistra 2, lunga, subito ritarda destra 2, umida, 20, a rail, sinistra 3, 10, ai legni, destra 2, in, alla pianta sinistra 2, e a rosso sinistra 2, gira, lunga, 2 tempi, 20, destra 3, 2 tempi, chiude, 20, a rosso sinistra 2, tieni sporca, in, destra 3, lascia, per, ritarda destra 2, subito sinistra 2, in, destra 2, in, destra 2, tieni, in, sinistra 2, subito destra 2, lascia, umida, 20, alle rocce, ritarda destra 2, tieni, umida, al buco, sinistra 2, subito destra 4, 80 a vista, alle piante sinistra 4, subito destra 4, in sinistra destra 4, alle rocce, destra 3, lascia, tre lascia, in sinistra destra, in rocce destra 4, in sinistra 5, meno, 50, a rail sinistra 2, 30, a rail, sfiora destra, chiaia, 20, a rail sinistra 2, 2, 10, a rail, tornante sinistro sporco, subito destra 3, lascia, 30, destra 6, in destra 6 di nuovo, 20, alla pianta, cambia asfalto, destra 3, 30, a rail, tornante destro, 20, alla terra, sinistra 4, chiude 2, gira, umida, taglia la fine, più di 2, taglia la fine, 80, prena sinistra, subito destra 2, subibio, gira, sale, lunga, taglia, 30, a rail, sinistra 3, 30, cambio asfalto, alle piante sinistra 2, lunga gira, 20, alla zebra sinistra 4, subito destra 2, taglia umido, destra 2, taglia umido, subito sinistra 3, lascia, taglia, 30, sinistra, destra 2, 30, sinistra, destra 2, alla pianta, diventa tornante destro, 50, alla casa, sfiora destra 4, in sinistra 5, 50, a rail, ritarda sinistra 2, in destra 2, umido, subito sinistra 2, in destra 2, in sinistra 2, in sinistra 2, più, 50, sinistra 5, 30, chiaia, ritarda, destra 2, gira, lunga, umida, sinistra 4, 30, alla pianta, sinistra 3, in destra sinistra 2, in destra sinistra 3, subito destra 4, alle rocce destra 3, 30, a rosso sinistra 1, gira, 20, meglio di 8, alle rocce, ritarda destra 2, e lascia umido, 80, al muro destra 4, 30, stai a sinistra, attenzione destra 3, e subito sinistra 2, umido, in destra 3, più, sfiora sinistra, 30, stai a sinistra, destra 2, su ponte, stringe umido, 2, tempi, taglia, 2, su ponte, stringe umido, 2, tempi, taglia, 30, sinistra 3, destra 3, sinistra 3, destra 2, 30, pianta e sinistra 2, 30, pianta e sinistra 2, lungo, 20, cambio asfalto, molta attenzione, attenzione al sinistra, in destra 2, sporco taglia, subito sinistra 3, 20, attenzione alla pianta, tornante sinistro, destra 4, in sinistra 3, subito destra 3, arrosso, chiude 2, chiude 2, 30, al cartello, sinistra 5, 50, destra sinistra 4, tieni, in destra 4, in sinistra 4, alle piante, destra 4, lunga, tieni, in sinistra 4, lascia, alla casa, attenzione, sfiora, sinistra 4, subito destra 3, tieni, in sinistra 2, in sinistra 4, tieni, in sinistra 3, in destra e subito sinistra 2, gira umido, subito alla pianta, tornante destro, 20, alla pianta sinistra 2, gira, tieni, subito molto attenzione, destra 2, lungo, gira, 2 lungo, giro, sì, subito sinistra 2, tieni, in, tornante destro umido, 20, alla pianta molto attenzione, sinistra 1, gira, 1, gira, subito a destra 2, lunga, tieni, in, attenzione sinistra 2, gira, tieni, 2, gira, tieni, sì, 20, ritardo a destra 2, tieni, a rail, sinistra 3, in destra 3, sfiora, sinistra, 20, a rail, tornante sinistro, 30, destra 5, 20, a rail, destra 4, 20, cambia asfalto, alpino, sinistra 4, lunga, tieni, umido, e subito tornante destro, subito tornante destro, 80, a rail, molta attenzione, tornante sinistro, tornante sinistro, continua, sinistra 6, 100, destra tieni, in, sinistra 4, tieni, subito a destra 3, meno, 30, a rail, sinistra 2, occhio esterno, occhio esterno, 2, 20, sinistra in ritarda, tornante destro, scivola, 30, nella madonna, alle piante ritarda, destra 2, 30, a rail, tornante sinistro, tornante sinistro, in destra, li stai anticipando troppo, in destra, 50, roccia, sinistra 2, tieni, subito tornante destro, leva, ritardalo, eccolo lì, 20, roccia a destra 2, tieni, subito attenzione, tornante sinistro, accenno, leva, 20, destra 2, sudosso, sinistra discesa, subito bianco, sinistra 3, lunga, 20, molta attenzione, pianta, sinistra 2, subito tornante destro, poca leva, 30, destra 3, subito in ritarda, sinistra 2, 50, cambio asfalto, ritarda destra 2, 2, 30, roccia a sinistra 3, 80 a vista, a rovescio destra 5, 20, alla pianta destra 3, tieni, in sinistra 5, 50, alla roccia, sinistra 4, in destra 4, 20, molta attenzione, a rail destra 3, due tempi, subito sinistra 3, gira lunga, 20, roccia a sinistra 4, rail destra 4, in al bianco, frena destra 2, 30, roccia a sinistra 2, 30, destra 3, 20, sinistra 4, stai a sinistra, a rosso, attenzione, destra 2, 30, roccia, molta attenzione, in ritarda, sinistra 2, in destra 3, lunga, 20, attenzione, sinistra 3, lunga, sporca, 50, a rosso, molta attenzione, destra 1, molta attenzione, destra 1, 50, sinistra 4, 50, a vista, alla roccia a ritarda, sinistra 2, in destra, sinistra 3, vai, 50, a rail attenzione, destra 1, gira, 1, gira, occhio interno, 50, la madonna, meglio di 20, roccia a sinistra 2, in destra 2, umido, subito a sinistra 1, gira, 50, stai a sinistra, subito a rail, destra 2, 2, 80, cambia asfalto e attenzione alla roccia, sinistra 3, al tronco verde, chiude 1, destra 3, 30, alla zebra destra 2, lunga, apre, tieni la fine, in sinistra 2, lunga, 30, al tetto, destra, sinistra 3, lunga, occhio interno, 30, alla baracca, sinistra 3, 30, al cancello, tornante sinistro, non esagerare con la leva, in, ok, destra 4, 30, rami, destra 5, 20, al cartello, destra 2, 50, a rail, attenzione, sinistra 5, alla siepe, chiude 3, subito destra 3, taglia poco, in sinistra 4, e subito tornante destro, al palo, sinistra 3, lunga, 50, alla casa, attenzione, frena, sinistra 3, però arriviamo al giochino, quindi stai a sinistra, ed esci sul sinistra 2, per bianco, destra 5, in sinistra 6, al cartello, destra 6, 50, al vuoto, sinistra 2, 2, 30, a rail, destra 2, e gira umida, subito sinistra 2, lascia, in sinistra, destra, sinistra 4, subito ritarda, destra 2, 30, sinistra 4, lascia, a rail, sinistra 2, e ritarda, destra 3, tieni, subito frena, sinistra 2, tieni, in sinistra 2, in sinistra 5, 56, sinistra, attenzione, tornante destro, leva umido, non esagerare, in sinistra 4, 30, alle rocce, sinistra 3, in destra 3, tieni, subito tornante sinistro, 30, rocce, destra 4, 30, rosso, destra 4, tieni, 30, a rail, attenzione, sinistra 3, meno, 2, tempi, 20, tornante destro, leva, 20, destra 4, 30, verde, tornante sinistro, 80, a rail, frena, sinistra 2, tieni, in 2, tieni, in ritarda destra 3, in sinistra 4, e subito ritarda destra 3, subito sinistra 4, 20, verde, sinistra 3, tieni, subito destra 4, sporca, 10, occhio alle rocce, destra 2, tieni, sporca, subito sinistra 4, verde, sinistra 2, lunga, gira, in destra 3, lunga, metti marcia, subito rail, sinistra 3, lunga, questo è un 3, subito rail, sinistra 3, lunga, 20, a rail, ritarda destra 3, ghiaia, e palo, sinistra 3, alla casa, chiude 2, 30, ai jersey, destra 3, lunga, tieni, chiude la fine, in sinistra 3, 30, palo, sinistra 2, tieni, destra 3, lunga, 20, attenzione, sporca la staccata, destra 2, 20, attenzione, destra, sinistra 1, gira, 20, destra 2, lascia, al cartello, sinistra 4, tieni, subito ritarda destra 2, gira lunga, 30, alle zebre, stacca bene, sinistra 2, gira, lunga, lunga, stacca bene, 2, gira, lunga, lunga, 10, verde, sinistra 2, destra 5, 10, roccia, destra 3, 20, palo, sinistra 2, rosso, chiude 2, tieni, subito destra 2, 80, vista, rosso da qua, scivola, destra 3, subito attenzione, sinistra 2, gira, tieni, subito destra 2, 20, a rail, sinistra 2, 2, tempi, tieni, in, destra 3, lascia, ringhiera, ritarda, destra 3, meno, subito sinistra 4, lunga, lunga, stacca bene, destra, sinistra 2, 2, 30, verde, destra 3, lascia, 50, rail, sinistra 3, a rovescio, destra 4, tieni, sinistra 3, 3, rovescio, destra 4, tieni, sinistra 4, lunga, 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 al palo, chiude 3, 10, palo, sinistra 3, 20, palo, tornante destra, delfine prova, fallo bene, non esagerare, bravo, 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 Lory, bravo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.